Ciao a tutti da Notatori Brutti Oggi vi portiamo con noi alla piscina Felice Scandone di Napoli A vedere l'International Simil League, l'ultimo match in cui ci sarà Federica Pellegrini Ma prima di tutto volevamo portarvi con noi nel nostro negozio di nuoto preferito A Livorno da Waterzone Ci vediamo lì Ciao ragazzi Sono finalmente arrivati a Livorno M&M's, we like hitting a cane Drop the top, pop it, let it bang But it's like why cannot change And it is, we bump in the pain M&M's, we like hitting a cane Drop the top, pop it, let it bang Drop the top, play how you see Jump inside, jump straight to the league Ciao, è pronto il nostro pacco? Eccolo qui, prontissimo C'è tutto? Controlliamo un po'? Sì, sì, c'è tutto, c'è tutto Dove andate? Andiamo a Napoli C'è l'International Swimming League Allora, aspettate un secondo che ho quello che fa per voi E queste a cosa servono? Poi lo vedrete Lo vedremo? Lo vedrete E ben ritrovati Finalmente siamo anche noi in viaggio verso Napoli No, senza problemi Perché ragazzi, che pre abbiamo avuto? Abbiamo nonneggiato questa macchina Per farci 8 ore e mezzo Da Firenze a Napoli Un'ora e mezzo di ritardo Perché non avevamo la carta di credito Ma solamente carte di debito Per cui il problema è stato superato Ora sarà tutto in discesa Quindi ci vediamo tra poco Qualche sono stagliato mille e ci siamo PAPA L'AMERICANO PAPA L'AMERICANO PAPA L'AMERICANO Finalmente arrivati È stato un viaggio lunghissimo Però ce lo siamo anche goduti 5 ore di macchina E ora finalmente siamo arrivati a Napoli Tra poi se onde Entrerete o noi nella piscina Scoprirete anche Cosa c'è scritto qui Sul nostro estricione Ti facciamo riconoscere Vai Siamo quasi PAPA L'AMERICANO Siamo quasi PAPA L'AMERICANO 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 PIAZZO PIAZZO PAPA L'AMERICANO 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 PAPA ESTE La gente che sorride spenserata Non esiste cattiveria e si sta bene in strada Il mondo si è fermato in questa splendida giornata E' noi un po', stamadina mi ha scelato solo Adoro lo caffè, postero per canzone A quanto tempo che non steva così Ogni cosa comincia perché vada per me Ma non mi manca niente Stamadina non mi manca niente Abbraccio a Gabriele Se dormo un po' pochino Non sapevrei problemi Non sapevrei chi si scema Non sapevrei capito Non sapevrei capito Baccio a mamma mia Già per noi dei fai servizi La principessa in la miseria Mi sono una succiugnizza Parata piccolina Che non sono, non si realizza Ti cancellaste tutte le rughe Tutte le cose triste Eccoci qua, finalmente arrivati per la seconda volta alla piscina Controlli fatti, green pass e biglietti passati ufficialmente Obiettivo di oggi Foto con Federica E autografo E autografo Ovviamente perché a me mi è rimasta questa cosa Allora, niente, vi portiamo con noi questa volta L'ingresso Buonasera Buonasera Questa, per chi non ci for... Chi ce l'ha di riserva Alzate la mano Classifica Ma attenzione Questa sera Ma vedete che non ce l'ha Dovete lo mettiamo per loro Non soccati Sennò anche gli altri Tra poco abbiamo la finale La skin race al maschile 50 stile, Miresi contro De Boer Iron contro Centurio Sennò anche un po' di differenza L'ultima gara che vedremo oggi, signori Tutto pronto, si comincia Sennò anche un po' di differenza Sennò anche un po' di differenza Sennò anche un po' di differenza L'inizi butta Ma resta Ma resta Ma resta L'acqua Stira Buonasera Il passaggio Grazie a tutti Conca, conca, fai la foto Ma tra l'altro la pizza le ho dato E poi io le ho promesse Ma 10-5 bombe Sembra che si possa aver fatta ragazzi Finalmente, ancora no Però ci siamo, manca la foto E poi regaleremo l'ospicione a Federica E lo porterà anche da sua, ha detto Attenzione, la stiamo aspettando, la cucina è vuota Speriamo bene Speriamo bene But I've come through And I've been to go on and on and on and on We are the champions, my friends And we'll keep on fighting till the end Ragazzi, mi raccomando Seguite la pagina Non usatori brutti E grazie mille per l'ospicione ragazzi Veramente, ottima Ciao Gare finite Piscina completamente vuota Stiamo andando solamente a voi Abbiamo fatto la foto con Federica Ci ha ringraziato, l'abbiamo salutata E alla fine abbiamo pure regalato lo striscione Niente autografo Però comunque se pensiamo al nostro striscione Fare a casa di Federica Siamo contenti E stiamo aggiornati Perché comunque le raccocature sono qualificate per il playoff Noi sicuramente non saremo in dove Per problemi logistici Però gli faremo il tipo da casa E' stata una bellissima esperienza qui a Napoli Ringraziamo tutti Anche coloro che ci hanno aiutato Per avere la foto con Federica Ovvero Soprattutto Luigi Però anche Allegra e Chiara Che hanno Quelle del gruppo Terga Che sono state con noi E nulla Ci vediamo alla prossima esperienza E speriamo che questo video vi piaccia Grazie a tutti Ciao Ciao, benvenuto Ti vorrei un costume da gara Domenica è una gara molto importante Un dolgente delfino Ti posso consigliare questo? Sì Grazie Ma è perfetto per la mia gara Senti ma con la tattica di gara Come sei messo? Con la tattica Beh, facile Passo a Pagiano Ciao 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 Ruotatori brutti Guardo il cielo Sbatto contro la corsia Sono dorsista E non è mica colpa mia Se vado storto Quando nuotiamo All'aperto Poi riemergo E sono sotto A quello accanto Fai finta che Sei un passo dalla piastra La gente che ti guarda Sopra quella tribuna Facciamo finta che Sei passato a Pagiano E adesso vuoi una mano Finir la gara è dura Quando passo forte sorrido Alla virata Sono primo Non finisco La gara è di cecchino Tra poco spara ed ora Da nuotatore So già la sorte Passo a Pagiano Perché non temo la morte La morte E Al passaggio So il più forte Il più forte E Sento Che posso vincere il cento Non è più questione di tempo Stavolta io non rallento Ho fatto tanto allenamento E poi finalmente si scarica Guardo le Olimpiadi da camera Faccio il tifo all'Italia carica Fai finta che Sei un passo dalla piastra Il tuo coach che ti guarda Ma manca un'altra vasca Quando passo forte sorrido Alla virata Sono primo Non finisco La gara è di cecchino Tra poco spara ed ora Da nuotatore So già la sorte Passo a Pagiano Perché non temo la morte La morte E Al passaggio So il più forte Il più forte E Ho un sogno da avverare Avverare Scu scu Che è sempre quello Di migliorare Basca lunga Passo a Pagiano Passo a Pagiano Perché non temo la morte La morte E Al passaggio So il più forte Il più forte E Ho un sogno da avverare Avverare Scu scu Che è sempre quello Di migliorare Giugliorare Giugno da avverare Grazie a tutti